5, 6, 7, 8, 9, 10, chi c'è c'è, chi non c'è, non c'è! Dai, libera tutti! Dai Marco, non fare la spia! Shou, shou, non ti voglio più vedere shou! Tienimi la mano Marco, non c'è più da fidarsi di nessuno! Giocherai a casa? Qui è pericoloso! Trovare la tua strada Andare per la tua strada Magari invece siamo fatti per vivere in una piazza O in un giardino pubblico Fermi lì, a far passare la vita Sono gli altri le strade Io sono una piazza, non porti nessun posto Io sono un posto! Non distruggerla, rispettati!